Vuoi migliorare il tuo italiano divertendoti? Oggi ti consiglio 5 film italiani imperdibili per imparare la lingua e immergerti nella cultura. La vita è bella! Questo classico di Roberto Benigni ti farà emozionare e allo stesso tempo migliorare il tuo ascolto. Perfetto per arricchire il vocabolario emotivo. Il postino. Un film poetico e commovente, ideale per imparare espressioni semplici e ascoltare il dolce accento del sud Italia. Perfetti sconosciuti. Una commedia drammatica ambientata durante una cena tra amici. Il dialogo è veloce, ma ascoltando attentamente ti aiuterà a capire meglio l'italiano quotidiano. Benvenuti al sud. Una commedia divertente che ti farà scoprire le differenze tra il nord e il sud Italia. Ottima per imparare diversi accenti e modi di dire. Ladri di biciclette. Un capolavoro del neorealismo italiano. Perfetto per chi vuole approfondire la storia del cinema e ascoltare un italiano semplice e diretto. Guardando questi film non solo migliorerai il tuo italiano, ma conoscerai anche meglio la cultura e le emozioni italiane. Inizia subito a guardarli e divertiti imparando.